Non ne ho visto nessuno, ma amo Julianne Moore, quindi... Ottimo, andiamo avanti perché è il momento di fare entrare il nostro inviato d'eccezione, Cinemax. Troppo giusti! Buonasera. Ciao G, come ti sei vestito? Da stronzo, da sogno. No, da sogno. Ma che capello c'hai? Ma ha copiato pure Brad Pitt nel film nuovo. No, dicevo, ride Steve, è vero. Dicevo, sono vestito da sogno perché sono andato a vedere una cosa bellissima sta settimana. Una mostra a Palazzo Braschi. Cosa? Di cosa? I costumi da sogno del nostro cinema italiano, i più grandi costumisti dagli anni 50, 60, 70. Ti ho portato delle immagini bellissime. Non mi mai. Vieni, guarda. Guarda, è stata veramente una mostra da sogno, vedi? Già all'entrata al palazzo bellissimo, vedi, nei panni di una star, perché ti fanno vedere, insomma, tutti i costumi più importanti dei film. C'era Giannini, allora, questo è il vestito di... Questo è il cappello di... No, allora, questo è Renato Zero Cavallo. No, è vero! Dunque, no, allora, questo è il vestito da... Questo vestito... No, allora... Dunque, allora, questo è il vestito famosissimo... Bellissimo. Sì, questi sono due... Gattopardo. Gattopardo. Questo è poi straordinario. queste sono statue di cera. Ah no, si muovono. Ti prego. Questo è il vestito, questo è il cappello di... Questa è... Dunque, aspetta. Questo io lo riconosco? No. Vabbè, lui è un fratello. Ok, però c'è... Comunque, ce ne sono talmente tanti che bisogna... Questa è la nostra giovanissima fans, infatti mi seguiva per tutta la mostra. Poi, qui poi c'è la scena meglio, a Fiade Villa. No, c'è sto vestito che è bellissimo, che è quello del film. Poi arriva il grande principe, quindi la festa inizia. Questa non si sa che sta a fa. È un cappello bizzarro. Sì, insomma, la mostra bella veloce, diciamo, sta bella veloce, però da sogno, grande Martone. Tutti, capito, tutti molto interessanti così, e poi insomma i soliti selfie così, mostra piena dei giovani, gente giovane, roba da museo, no, nel senso i vestiti. Sei un disgraziato. No, però è stata una serata bellissima, guarda, io mi dissocio. Una serata da sogno, infatti mi sono fatto una dormita. No, ma a parte gli scherzi, gran bella mostra, andate tutti a Palazzo Braschi a Roma che vi divertirete, poi tutta gente sveglia. È benissimo, sta avendo un grande successo. L'ha fatta Luca Di Gazzi. L'illuminazione. Luca Di Gazzi, il direttore della fotografia della grande bellezza. Era scritto tutto sul gobbo. Ci starebbe pure una bella rima, però insomma va a salto. No, vattene. Però già devo tenere a bada lui, capito? Ciao, grazie Gigi, comunque sei vestito molto bene. Saluto i nostri ospiti che hanno scelto di stare con noi oggi e ringrazio tantissimo Carolina Crescentini, grazie Andrea Purgatori, sceneggiatore, e Michele Masneri, scrittore e giornalista, Steve Della Casa, dico prima di tutto amico e critico cinematografico, e Andrea Sartoretti, mi sembra inutile dire attore, ma lo dico comunque. Vi lasciamo al film dedicato per la giornata della memoria, Suskin, Le ali dell'innocenza, e noi ci vediamo settimana prossima. Troppo giusti. Se ti piace questa roba, benvenuto nel club. Troppo giusti.